Buonasera e benvenuti a Crozza nel paese delle meraviglie. L'ente lirico-sinfonico minoranza del PD, dopo aver preso una secchiata di guano dal prode Renzi, è lieto di presentare Di Gioacchino Rossini, il Bersani si ripiglia. Atto unico e si spera ultimo di quattro bolliti che cospirano nei vicoli del Nazareno. Piano pianissimo, senza parlare, tutti con me. Bindi di qua. Cuperlo là. Piano pianissimo, senza parlare, tutti con me. Piano pianissimo, senza parlare, tutti con me. Come si fa? Come si fa? Perché la cosa è che decide tutto lui, porco boia, tutto lui. Decide tutto. Sì, ma non è mica solo, perché è a furbo, è alleato con quello là. Con quello là. Renzi al giaguaro, ormai si sa, culo e camicia, complicità. Non mi rispetta, sente prunetta, peggio di letta, è questo qua. E' chiarissimo, o porco boia. Pensi prestissimo, è da tacciar, è da tacciar. Renzi è chiarissimo, o porco boia. Lui d'albini, presto cacciavo. Porco boia, presto cacciavo. Comunque ragazzi, io a Renzi ce l'ho detto, eh. Io a parte che con lui sono leale. Perché quello che mi dà fastidio è che lui governi col mio 25%, ragazzi. Che se non c'ero io, lui da solo, arrivava al massimo, al 50%. Non credo di più. Ragazzi, il pavone, non c'ha mica la ruota di scorta, eh ragazzi. Porco boia, dobbiamo riprenderci il partito, ragazzi. Il partito è roba nostra. E Renzi non è una bella persona. E' un po' doppio, un po' triplo, quadruplo. Sembra le bisvalide dalla Panini. Perché con me ha usato il metodo boffo. Ha usato la macchina del fango. E ragazzi, la macchina del fango se la porti all'autolavaggio. Si smerda l'autolavaggio, eh ragazzi. E sta qua, qua, eh ragazzi. Non è che quando il gallo canta, poi esce il CD. Deve andare a casa, ragazzi. Perché poi a me la cosa che... Ragazzi, perché poi c'è questa roba qua che mi manda in bestia. Perché Renzi non l'ha mica mai eletto nessuno. Quel maledetto non l'ha mica mai eletto nessuno. E per dirla la Roscini... Maieletto vada via con la boschia e la madia. Renzi basta via di qua. Maieretto... Maieretto Nven silenzino mam rezgetto... Porco boia, porco boia, porco boia, Renzi basta via di là, mentre sempre sulle date spara solo grandi chiate, maledetto maieretto, Renzi basta via di là, sull'antipolo di ciocco noi lo manteremo sotto. Sii maledetto maieretto, via canaglia per pietà, sii maledetto maieretto, via canaglia per pietà, riprendiamoci il partito, la sinistra ponderà, la sinistra ponderà, maledetto maieretto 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 maieretto. Perché ragazzi, diciamocelo, c'è mica qui a lucidare, dare argento col scidol, eh ragazzi? Venite avanti, colo!